La sua è una lunga e consolidata carriera internazionale, nata grazie alle sue straordinarie doti vocali, ma soprattutto grazie al suo immenso amore per la musica. Al live music track Arthur Miles. Ciao Arthur, benvenuto. È un piacere averti qui con noi. È un piacere, è un piacere mio. Allora, la tua vita è stata influenzata dalla musica fin da bambino, soprattutto dal jazz, dal blues, grazie a tuo padre, a tuo zio. Assolutamente. Prima di mio padre, ai messi locali, io l'ho fatto un cameriere. C'è tanti musicisti dei suoni sempre. Ero ricordo quando sono giovane, c'è anche Wes Montgomery e Jimmy Smith. Io sono un bambino, ascolti questa musica e ho detto, è bravo. Ecco, a 14 anni inizi a esibirti come professionista con la tua band e poi quali sono stati i momenti più importanti della tua scuola, della tua formazione artistica? È molto difficile, tanti momenti dopo i 43 anni, vado in giro. Per me, ogni notte, è sempre come chiede a che bambini, se hai tanti, tu piaci in più, capito? E se hai momenti grandi. E ricordo quando sono 19 anni, 19 anni, 19 anni, in lavorato con Johnny Otis, Johnny Otis show, Eddie Cleanhead, Vince. E tutto con il mio Italy. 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 Yeah, slip, slide, sometimes I'll cry Slip, slide, sometimes I'll cry Oh, I gotta go, I gotta go Down with this man, it's alright, baby I gotta go, I've been living in this town for too long I gotta go, I've been living in this town for too long Oh, I gotta go, I gotta go Down with Mr. Master of War, yeah Back, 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 down the road I go I'm gonna ride my bag, down the road I go Oh, I gotta go, I gotta go Time for this man to hit the road, baby I slip, slide, y'all Sometimes I'll cry Well, I slip, baby, baby, baby And I cry Oh, I gotta go, I gotta go Down with this man, it's alright I gotta go, I gotta go I gotta go, I gotta go I gotta go, I gotta go I gotta go I gotta go, I gotta go Well, I gotta go, I gotta go Hey, it's time to move on Time to move on, baby Bene, prima di salutarci, Arthur Vuoi raccontarci che cosa rappresentate e cosa rappresenta per te la musica? Il tuo rapporto con la musica? Per me music is life E sono una cosa con i miei suoi lì E la mattina Ma quando io cammino Io sentirei la ritmica I gotta go Sono Quando io sono Sono in la notte E quando mi dormi Mi sono E sempre E vedi tutti i miei vecchi amici Che dire, Arthur? Grazie Grazie di essere stato con noi Grazie di aver condiviso con noi Il tuo grande amore per la musica Grazie E naturalmente grazie a tutti voi Amici di Life Music Track L'appuntamento è come sempre Alla prossima settimana Con un'altra puntata Non mancate Ciao Ciao Buonasera Grazie Grazie mille Grazie Thank you very much È andato bene? Benissimo Benissimo Grazie a tutti C'è notte Grazie a tutti Grazie a tutti